Con croce e con deline, le ragazze con i cesti, i turiferai, baltacchino con il Santissimo Sacramento e uomini in abito scuro e popolo di Dio. Manteniamo il raccoglimento, la preghiera e il silenzio. Prendiamo il canto numero uno. Prendiamo il canto numero uno. Tu degli angeli sospiro, tu dell'uomo sei l'onore. Prendiamo il canto numero uno. Prendiamo il canto numero uno.